Ommaggio al Presidente eletto Barack Obama Ferentinos di Alcazzoli Dalla raccolta Iepur Sordo-Frentina Il testo de Il testamento di Auro Quintilio Brisco In dialetto di Ferentino A Auro Quintili Brisco Figli d'Auro Della palatina quattu'ordir Dall'edilizia potestà Quattu'ordir p'amministrar la giustizia Quattu'ordir o c'ingannale aggiunto P'un decreto degli senato Pontevici, prefetto degli padri A cui, con l'esimia liberalità Chissotaneo avesse gli paesani se Gli senatori, rotonittero da Rizzana a statua Aspeso di tutti di rendergli fuori Ando' isso o esse Accettato l'onore Non so volete accollare lo stesso Chissi, p'un decreto degli senato Liberò dalla Repubblica i fondi Ceponiano, Roiano, Mamiano E gli prati degli territori oscari Con la somma Dei 70.000 sesterzi E gli redetta Alla Repubblica gli antenati se Dalla rendita Degli uguali Dei 4.000 sesterzi Pogno il censimento annuale Sei giorni prima Gli ridi d'omaggi Quei rogurevano i compleanni Sottenevano dagli paesani presenti Agli abitanti E alla femmina sposata Un pezzo di pane Drendo a nemina Do vino melato Intorno al cenacolo Agli decurioni Lo vino melato Un pezzo di pane E la sportella De dieci sesterzi Accusi agli utri della cuglia Gli avanti E a ogni servire augustale Cinque mini di vino Un pezzo di pane Lo vino melato E una sesterza E 30 gli cenacolo me Grossa Una sesterza Pogno E per la mente Dalla statua E dell'immagine me La Repubblica Te da da Tu sembra 30 sesterzi Accommodo gli 4.000 Rottenendo giusto La cura degli edili Che gli avanzi De quella rendita Te da da 30 moggi Donuce a tutti E te da distribuire 6 urno Do vino Con lo misurella Agli utri Della plebo Senza luarci Nessuna Ferentino 16 novembre 2008 Alessandro Pompeo